Grazie a tutti Sempre stata fissata Te l'ho detto mille volte che non era così Ancora non calzo a scarpe Quando usare i piedi di nuovo non ci servirà più Camminando le scarpe si ammorbidiscono Non camminerò più Non camminerò mai più Non riuscirò mai più a ballare No, Gesù, lo vedrai Gli allievi non possono fare a meno del loro maestro Paolo Franti Fico, guarda Non hai mai sopportato che i passi della mia danza rubassero spazio al nostro rapporto Non dire sciocchezze, Paola Adesso avremo così tanto tempo per stare insieme Come mi dicevi sempre tu Non ti preoccupare, Clara Prima o poi cambia vita Ma non sei mai contento Grazie a tutti Chiara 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 No, non ho fame Non hai fame Il signorino non ha fame Sai che cosa c'è? Che la tua cazzo di scuola è sempre stata più importante di me Il tuo cazzo di tchaikovsk Le ballerine di fila Vergogna Ti dovresti vergognare Che cosa hai ora? Non hai niente, non hai un figlio Non hai le tue belle gambine Non hai neanche te stesso Vergogna Ti dovresti vergognare Vergognati Dopo quello che mi hai fatto Lo sai perché non ho figlio un figlio da te? Perché sei pazza Perché sei pazza? Perché no E dai Ho fatto questo ballo Non ti va di far ballare? Signore e signori Il maestro Fran ti vuole tornare a ballare adesso Come vecchi tempi Eh? Non ti va di farti un ballo? Sì Io e te Dai Dai vieni qua Fermati Chiara E vieni qua Che cosa c'è? Che cosa c'è? Non ti vado più bene? E eh? Che cosa vorresti cambiare le tue belle tante? Allora Non posso ne sono più abbastanza Perché eh? Non sono abbastanza brava e vieni qua Vieni! Fermati! Fermati Chiara! Fermati Chiara Eh? Ahahahah! Adesso torni. Oh... Desideravi tanto i tuoi allievi, eh? Sei sempre stato fissato. Te l'ho detto tante volte che non era così. Eh? Ancora calza a scarpe? No. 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 No.